Infine, ecco il capolavoro di Schifo, più che meritato, che con la prova odierna cancella ogni dubbio sulle sue qualità e ricordiamo che ha solo 21 anni. Eccoci a Inter Turun 2-0, anche qui ecco il bel gol di Schifo. Che fa gioco e gol con la disattenzione di Drago, tradito forse dal mancato rimasto. Verona Inter 1-1 con un grande Schifo autore di un'eccellente gara e del primo gol al 31esimo della ripresa. Al 15esimo il raddoppio interista, lungo spiovente di Fanna, B-Stazioni non trattiene, Altobelli per Schifo, Rete 2-0.